Quando ci si ferma ad osservare il percorso della propria vita, capita di chiedersi cosa abbia reso tale il presente. Nel caso di Belen, la risposta è il coraggio di amare. Al di là delle aspettative della società e del mormorio del gossip, perché amare vuol dire anche concedersi di sbagliare. Da quando a soli 18 anni ha deciso di lasciare la sua terra per attraversare il mondo alla conquista di tutto ciò che da piccola sognava, si è voltata indietro solo per prendere la rincorsa. Quando ero piccolina io sapevo che avrei fatto grandi cose. Determinata, libera, pronta a lottare contro le ingiustizie, come quando già da bambina non esitava a prendere le difese dei più deboli. Perché il coraggio ti porta dove vuoi. Ti porta a scoprire chi sei, perché chi non ha ancora capito chi è e non è pronto a difendere ciò che è, non potrà mai essere libero. Ed è proprio l'amore a permetterle di muovere quel coraggio e quella passione intorno a lei. L'amore che ha messo in ogni scelta, dentro ogni sguardo, rischiando ogni volta, anche quando era difficile, scomodo. Sono tutto l'amore che ho dato, tutto l'amore che ho messo. Ha sempre scelto di mettere quell'energia in ogni situazione, volando alto, al di là di ogni critica. Perché, come ha imparato sulla sua pelle, la vita va semplicemente vissuta nella sua interezza. Tra luci e ombre che hanno scandito il ritmo delle sue passioni, tra le scintille di quel fuoco che ha scelto di far continuare ad ardere, il raggio più luminoso è stato il regalo di Santiago, che oggi ha quasi 8 anni. Il centro del suo mondo, perché il suo desiderio più grande era ed è quello di restituire tutto l'amore che ha ricevuto come figlia a una nuova vita. Te ho riscritto l'alfabeto. Al suo fianco dallo scorso anno c'è Antonino, il 26enne che le ha fatto ritrovare dopo molto tempo la forza di sperare nel futuro, facendole rivivere la magia di una nuova maternità. Perché è nell'amore dato, ricevuto e condiviso che Belen ha ritrovato se stessa. Se tu mi chiedi in questa vita cosa ho fatto, io ti rispondo amato.